2, 1, vai, sinistra 4, piena, lascia, e 70, sinistra 4, vai, forse piena, per destra 3, occhio, pizzica, sinistra 3, secca, per destra 5, 80, sinistra 4, secca, occhio, 60, tornante sinistro, e destra 2, lascia, 60, destra 4, piena, lascia, 150, sinistra 3, secca, vai, 3, secca, vai, e 70, sinistri, per destra 4, lascia, piena, 60, no, destra 3, occhio, per sinistra 5, piena, 5, piena, lunghezza 80, imposta, destra 5, occhio, secca, 150, destra 6, 80, destra 5, 70, destra 3, umida, 3, umida, 60, sinistra 4, secca, piena, lascia, 70, imposta, destra 4, occhio, 100, sinistra 5, occhio, secca, lascia, lascia, piena, 70, sinistra 4, occhio, per destra 4, lascia, piena, 50, destra 1, lascia, e destra 5, lascia, 70, pizzica, destra 4, lascia, piena, 70, sfiora, sinistra 2, sfiora 2, 70, sfiora, sinistra 6, 70, ritardo di 60, destra 3, vai, secca, e sfiora, sinistra 4, piena, e sfiora, destra 3, vai, 50, sinistra 2, per destra 1, per sinistra 5, 60, sinistra 4, lunghezza, 60, aggancia, destra 3, vai, 100, e pizzica, destra 3, sudosso, vai, 3, sudosso, vai, 50, pizzica, sinistra 4, piena, e 70, destra 5, piena, 100, destra 7, sudosso, 60, sinistra 4, pizzica, vai, 60, sinistra 5, e dosso, dritto, 60, pizzica, sinistra 4, vai, 80, addossati, aggancia, destra 3, vai, 50, sinistra 4, occhio, 4, occhio, 70, aspetta, destra 5, occhio, 70, bianca, destra 5, vai, piena, 80, falo, occhio, destra 3, dopo, qua, 3, dopo, sinistra 4, 80, aggancia, destra 3, vai, 70, sinistra 3, vai, secca, 60, sinistra 5, 80, dosso, 10, umido, e destra 3, no, 3, no, umido, 10, 3, no, e sinistra 4, sì, ora, e 70, pizzica, pizzica, sinistra 5, piena, 80, pizzica, destra 4, per sinistra 5, 4, per, 5, dosso, dritto, pieno, 70, destra 3, occhio, per, sinistra 5, e dosso, sinistra 4, vai, 5, dosso, 4, vai, e destra 3, vai, e sinistra 7, 70, al pallo, no, sinistra 5, salta, 5, salta, 80, sinistra 6, 70, no, sinistra 4, occhio, salta, fine, per destra 6, lunga, stop,